Attento, questa Babilonia, dove gli amici hanno denti di squalo e quando mangiano ingoiano bocconi di cuore. Attento, in questa Babilonia, dove i vizi sono spacciati per virtù e ci si fa gara ad apparire eclissi in un giorno di sole. Attento, in questa Babilonia, dove manichini in doppio petto scuro barattano verità con bugie e provano a guidarci con fili invisibili su di un palco che ci sta stretto. Attento, in questa Babilonia, dove scambiamo sole e luna con squallide lampadine colorate e alziamo gli occhi al cielo solo per vedere se piove. Oh, mamma sta assinta. Ti sto dicendo, attento in questa cazzo di Babilonia, dove il dio denaro impone leggi disumane e ci si vende l'anima per un pugno di mosche. Saremmo potuti essere un sacco di cose, ma non siamo nulla in più di quel che siamo. E non ci resta che lottare in questa Babilonia. Per sogno, all'alba si è svegliato, risvegliato il mio io. Troppo buio il giorno ci attrae nei suoi vicoli d'oblio. Qua e là, lampi di luna illuminano la via come fittizi luminari di un ghetto operaio in cui il tempo passa. Nel cielo non vi sono che rimpianti a pioverci sul capo, cinto di finti allori nei lunghi autunni affrontati senza ombrello, e nel mare sprazzi di luna e umide lacrime che si infiltrano nelle scheletriche personalità affamate di vita. In una calda notte d'estate, meglio un enorme buco nero per fottere e farci fottere dagli dèi che infinite galassie spente. Barbone stentato strimpella ballate senza tempo alla chitarra senza corde. Il suo compagno stringe il ritmo battendo le mani tra un sorso di vino e una boccata di sigaro. Un rosambolo incallito si improvvisa al Miss Armstrong e con un gioco di prestigio caccia il sax fuori dal bucato. E gli stranieri ritardano l'inverno con pantaloncini e fiori e infradito i piedi, mentre un gruppo di pensionati cerca di sfuggire la morte camuffandosi da maratoneti. La birra ghiacciata scende giù come ossigeno e il mare di fronte e fa venire ancora più sete. Le bandiere sventolano, sventolano,
sventolano e l'uomo umiliato volge i passi nella stessa direzione. Fantastica la vita all'occhio del poeta. Sfoglio giornali vuoti, inutili anche per il fuoco. Sono fantasma da attraversare esistenze per disfare arazzi sentimentali e ricucire strappi in quelli passionali. Nella memoria collettiva mi imprimo nel subconscio e mio malgrado non posso essere dimenticato come un palestinese caduto senza mostrina. Calpesto fiori finti, ascolto musica muta del mio animo sordo. Come un clown mi rivesto di gioia nelle mentite spoglie portatrici di felicità. Mi ripeto eto, eto, eto nelle consuetudini espressive della mia poesia come il puro là di un diapason echeggiante nel nulla di una vita al limite della follia. Siamo luna eclissata col cielo nivio quasi fosse di porcellana. Cielo scuro, quasi fosse di piombo. Siamo astri decadenti, rossori di gelosia, stupidamente riflessi nel mare della follia. Siamo nuvola imponente, sospinta dal vento d'eros e pathos. Siamo folgore che balena nell'istante di bufera. Siamo quercia che s'accascia sulle gioie infantili adagiate nel sottobosco dell'esistenza. Siamo onda a sgretolare castelli di sabbia, casa d'amore estinta. Siamo palestinesi che lottano e muoiono per il proprio diritto ad esistere. Siamo quel che vogliamo quando ne abbiamo voglia. Come tetto il cielo, a rinfrancare lo sguardo voglioso di azzurre serenità, abbugliato nelle veglie arrostate in vergogliosi addii. Le pareti che stringono la mia esistenza sono olivi centenari ritorti su se stessi, alla cui ombra placo la mia voglia di noiosità. Il battito. Battiti, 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 sordo del mare, culla i miei passi, quando inebriato dal canto di una sirena, mi incammino sulla spiaggia in memoria, dove ricalco le stesse orme da sempre. La torre illuminata si staglia retta e giusta nell'oscurità di una vita che ci avvolge per intero negandoci anche le stelle. C'è come una bellezza intrinseca dovunque il mio spirito s'accomoda per brillare come faro nella notte cieca, dove se hai un binocolo vedi. Non sono mai riuscito a dirti di no, mia luna infame, che mi illudi col riflesso intrappolato nel pozzo dei desideri e mi attrae nella marea di
rigente di voci come splendidi cristalli salini nell'oceano salato. Non sono mai riuscito a dirti di no, e nell'incertezza di un sì scavo le fondamenta del mio castello di sabbia. La via per la luna è fatta d'acqua, in cui sprofondare arrastando per un soffio di vita da palloni che si sgonfiano, oppure galleggiare su abissi di paure e pregiudizi. La via per la luna è protetta dai monti, al riparo di modi ostili. Quando proviamo a essere noi stessi, ombra di modernità oscena a confondere col miraggio di luna che ferrando lo svanisce assieme alle nostre certezze. Ma chi vuol raggiungere la luna, se non i pazzi visionari che riempiono la bisaccia del viandante? Io la preferisco mentre illumina i miei passi tra nubi rossastre qualche stella. Anzi no, meglio quando non c'è. Il cielo è più bello e i lupi rimangono nell'ombra. Ho percorso le vie del cielo, lì dove i sogni inseguono le nuvole, con calzari troppo sporchi e scomodi, ritrovandomi a calpestare sentieri asfaltati su cui scuri vermi spargono pudicizia casaccia. Ho scalato montagne di ignoranza per abbeverarmi alle fonti della conoscenza, ma quel che ho bevuto mi ha saziato. Ho arato con mano pesante fronte imperleata di sudore i campi dell'umana esistenza per godere dei frutti del suo sapere, ma quel che ho mangiato non mi ha saziato. Allora ho creato la mia oasi nel deserto, dove concetti filosofici si alternano a spiriti poetici. Ho esplorato gli estinti oceani della mia follia, cullato da ondate passionali e una marea di sentimenti sin nel più profondo abisso. Ma non vi ho trovato tesori, e nemmeno orrori, entrambi già custoditi nel mio cuore. Ho bruciato neuroni e passioni, a volte cristiano, a volte nerone, a volte inquisitore, a volte stregone, sulla croce affigo rimpianti e nel rogo getto ricordi, udendo ancestrali lamenti nelle lingue di un fuoco eterno che brucia nell'intimo e riverbera negli occhi. Puoi trovarmi sotto un melo, con un libro in mano, aspettando che Newton cada. O spiritello nell'incavo di una quercia a fumare oppio. Aspettando e basta, puoi trovarmi solo tra le folle, una splendida metropoli desolata come la goccia che preannuncia il temporale, o nell'immensità del deserto come delirio fugace sciamano nel nulla di un viaggio spirituale. Puoi trovarmi
nel canto dell'ubriacone che si trascina verso casa come l'eroe di un'epica battaglia. O nel silenzio della bonaccia, quando la vela in bando, il timone leggero e l'orizzonte sempre più lontano. Gli angoli bui, nella loro forma più acuta, presero luce, riducendomi alla forma a me più congeniale, informe sotto gli scaltri raggi di un'ellittica luna ombrosa. E reticenti, nell'oscurità, mi balzano agli occhi colori come ambigui segnali, forme come cristalline anche informi, in colori dentro i loro angoli bui, persone come assurdi luminari impazziti si alternano alla loro ombra, lasciando notare innocui sorrisi che si spengono nell'attesa dell'innobile pranzo, saturo di volontaria distruzione. Intrigo. Scavo buchi nel cielo, come uno sciamano nella terra, per trovare il peyote che guarirà tutta la tribù. Nuoto tra i sogni come un delfino tra i flutti e coi miei grandi occhi bui scruto anime naufraghe tra gorghi di oblio. Ma dov'è il mio peyote? Mordo la mano di chi mi sfama come un randagio picchiato dai bambini del quartiere, mi ergo di similvito al sole nel mio candido pallore come un giglio che brilla di rugiada al mattino. Ma dov'è il mio peyote? Apro gli occhi destato dalla noia e mi addormento cullato dall'incertezza dell'essere. A volte rido, a volte piango. Basta che la smettete di pungermi con i vostri spilloni arrugginiti per vedere se sanguino e soprattutto mi ridate il mio cazzo di peyote. Sciabolate di luce schiaffeggiano le scure acque brulicanti. Accecato animo si perde come bacio silente nel frastuono dell'amplesso che assaporo come sorsate di rum, il sapore dalla bottiglia. Gli indiani vivono in estatiche visioni sciamaniche, gustando primizie psicotiche attorno al fuoco. Gli indiani muoiono d'estate assieme al sole sull'orlo dell'onda. Io non sono un indiano. Avanzerò tumultuoso in rivoli dissoluti lungo i pendii del tempo. Come una fiumara di parole vane, la mia poesia spazzerà via delitti e inganni. Cascate di dubbi e passioni si riverseranno nel cuore di ignari viandanti, pugnalati al cuore dalla mia penna. Come un fantasma nella tempesta cavalcherò nuvole e sospiri, travolgendo con ondate umilianti le scogliere dell'umano orgoglio. Va uomo, va uomo, tra
boschi effimeri di cime rigogliose alla ricerca di purezza. Tanto la ghianda è già calpestata. Va, uomo, va, fonditi nei colori di un autunno che ti invecchia dentro. Va, uomo, va, quei campi erbosi di oceani silenti alla ricerca di pace. Tanto la guerra è nel tuo cuore. Va, uomo, va, grida tutta la tua rabbia nell'estivo tumulto ribelle e sii felice mentre menti a te stesso. Va, uomo, va, continua a erigere loculi di cemento con mani di poeti. Va, uomo, continua a scavare fosse comuni con mani di bambini. Va, uomo, va, vaffanculo. Tutto è illusorio. Anche il bicchiere stretto con mano ferma buttando giù un acquoso veleno, ovviando ad avere il controllo sulle nostre vite menzogniere. In un mondo dove le cose impalpabili sono le uniche concrete, razzisti anche verso noi stessi, combattendo guerre che non ci appartengono, non abbiamo nemmeno capito che la sporcizia sui piedi di un nero è bianca a tutte le vittime del capitalismo. Anima la deriva in un mondo che penetra l'iride riempiendola di colori. Perdiamo di vista l'animo se brume e le sfumature prendono il sopravvento. Sono solo corpi in caduta libera, eroi di una guerra tra eroi, con la voce coperta da monete che suonano nelle mani di chi le conta. E le nostre parole che si sprecano sulle lapidi e i giornali, nel mausoleo della mia coscienza non v'è più posto per le scuse, e nel cielo delle mie bugie le rondini migrano altrove. Il mare divora con bocconi salati la mia umanità, mentre i re fingono di indossare corone di spine. La tartaruga è cotta nel mio cervello crudo da scimmia che non suona piatti ma vive stereotipi. Lo spaventapasseri affamato impegna il cappello per un ciuffo di paglia fresca e un sigaro secco. Andiamo, signori, mentre corvi ingrassati battono cassa dietro i vetri blindati di banchi occidentali. Soldati con sconosciuti, venuti da lontano, conoscono la morte quando gli è vicina, e l'uomo libero reclama prigioni se al mare volge lo sguardo. Zanzara bastarda succhia il sangue dal rosso della bandiera che ne ha sempre più da versare. Serpe, infame, mordi calcagno di un soldato da monumento eretto in onore della follia. Avvoltoio di morte condottiero vola sul sentiero e annuncia il declino dell'umano pensiero. Akazim! Dal giallo di un cartello arrugginito, un soldato mi intima l'alt, puntandomi l'arma dell'obbedienza civile dritta in faccia. Sparsi a casaccio tesori poetici camuffati da spazzatura, lasciati lì senza essere raccolti a disposizione di esuli poeti fuggiti da chissà quale dittatura. Il mondo che mi circonda
scorre, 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 ma io mi fermo là ad ascoltare il frastuono dei pesci che si prendono gioco di un faro da caserma puntatogli addosso in quest'atto che sa di eterno. Come i topi approfittano delle tenebre per uscire allo scoperto, nella stessa maniera si possono vedere viscidi, colmi di menzogna, imponenti nelle loro corazze, piccoli soldatini di piombo impegnati in una guerra di fango e di cartone. Non gli voltare mai le spalle, non lasciarli mai soli con i tuoi affetti, sono la fonte di ogni male, proveranno a guidarti nella loro guerra di fango e di cartone. Come i topi approfittano delle tenebre per uscire allo scoperto, nella stessa maniera essi approfittano del sorriso per ingannarti, compiacenti di essere guidati come marionette da un padrone inesistente. Io non sono stato Sbirri di Merda. L'Europa è una fossa comune e noi siamo tanti piccoli topi che vi brullicano dentro, aspettando che il pifferaio magico ci conduca verso nuove ere. Fin troppi ci hanno provato, ma la musica non è mai cambiata. Europa, con la dignità stuprata dal nostro ego, la chiesa ipotecata per un tozzo di pane muffito. Europa, è Apollo l'intima carezza che ti fece musa, ma il ghigno nelle veglie mortali è frutto del tuo seno. Desiderio soffiato sull'eterna città in fiamme, come topi in un buco scavato da topi. L'Europa è anche questo. Oh, sai che c'è? Intifada! Non sono riconoscimenti di uno Stato che non riconosco, non sono i colori di un ideale tinteggiato di odio e rabbia, non è l'uguaglianza di una giustizia ugualmente svenduta, non sono le guerre in nome della pace che più sono cruente e più sono lontane, non è mangiando inconsistenze che la gente si sazia mentre muore di fame e vera, non è con pelle etnia che giustifichiamo la nostra follia, non è la paura infusa dalla polizia con bombe e violenza quando chiediamo pulizia, non sono i soldi fasulli di questa economia di cartapesta che compreranno il futuro, non è questa finta scienza che ci armonizzerà col mondo, non è progresso se nell'animo umano c'è regresso, sai che c'è, sai che c'è. Non è questa la vita che fa per me. E sai che c'è? Non è questa la vita che fa per me. Thank you.
mille vie di Ebro, scorre piombo fuso con sangue, lacrime, pioggia, manco e mezza. Dal greppo del fiume in secca, dove non scorre più nulla se non un flusso continuo. Io di cantare qualcuno, prega un Dio accecato. Dal greco con infame, e libera dalle angolazioni, ogni potenza del bruciato che da sempre marcia con animo marcio. Sono venuti nel giorno nero, con accetta fascista, a spezzare gli ulivi, simbolo di pace. Ma la speranza no, quella non la possono spezzare, è germoglia lì, dove l'odio brucia ogni cosa. Gli antichi costruttori hanno innalzato un muro, precisamente dritto come la linea del compasso sul mondo. Così, solo per imprigionarci, ma l'uomo è libero, come gli uccelli o le nuvole, e non esistono gabbie nel cielo. La ruspa capitalista ha spazzato via tutto il mio mondo ed ha appiattito il mio orto, affinché un colone venuto da lontano, con bagaglio ingombrante, potesse piantare radici nel cemento e con fare usuraio godere dei frutti della mia vigna e con voce d'aguzzino profanare l'araba poesia e con passo da soldato. Calpestare le tombe dei miei